Rossi, Bitonci, Saia, ma anche De Poli, Casellati e Gardini. A meno di un anno dalla prossima chiamata alle urne per l'elezione del primo cittadino a Padova, impazza il toto candidato. Se da un lato Ivo Rossi sembra il successore naturale a Zanonato, da destra a sinistra vanno via via delineandosi programmi e nomi. A sinistra prende piede il progetto dei grillini, noi fuori dalle lobby, sembrano dire i rappresentanti del Movimento 5 Stelle, che annunciano così una candidatura libera scelta direttamente dagli attivisti. Ancora non si sa se via internet o con un'assemblea, ma di certo i seguaci di Grillo vogliono essere parte attiva in questo appuntamento. Ancora incerte le scelte del candidato per il PDL. C'è chi chiede le primarie e chi invece si propone. Possibile una scesa in campo dell'europarlamentare Elisabetta Gardini, anche se si fa sempre più insistente l'ipotesi Casellati, appoggiata dal Cavaliere. Ma si fanno anche i nomi di Rocco Bordin e Matteo Cavatton, oggi in Consiglio Comunale. Un altro dei papabili è l'oggi senatore Marco Marin, già in lizza nelle passate elezioni comunali. Coinvolta anche l'area degli industriali che al momento ha detto no ad una candidatura dell'attuale presidente di Confindustria Padova Massimo Pavin. La Lega Nord dal canto suo getta nella mischia il segretario della sezione cittadina e presidente dei senatori del Carroccio Massimo Bitonci. Sarà una corsa solitaria, ci sarà un candidato sindaco e due liste civiche ad appoggiarlo. Una si chiamerà Prima Padova e sarà una civica vera, senza politicanti riciclati, composta da pubblici esercenti, operai, professionisti, studenti e pensionati che lavorano e vivono in città. Si è fatto poi il nome di Maurizio Saia, già senatore di Coesione Nazionale, che il Popolo della Libertà non ha ricandidato al Parlamento. Probabilmente capitanerà una civica. Tra i centristi vi è poi Scelta Civica, il cui candidato potrebbe avere le sembianze di Domenico Menorello, numero 3 alla Camera per i Montiani, o di Giampiero Dalla Zuanna, capolista al Senato.